L'omicidio 90, spuntano nuove immagini che incastrano Deborah Sorgato, il GUP rinvia l'udienza preliminare a venerdì e cambia anche un capo di imputazione per i 3 accusati dell'omicidio di Isabella. Sicurezza, Venezia come New York, presentata la legge Tolleranza Zero, DDL di iniziativa parlamentare, primo firmatario Causin, 10 giorni di carcere disposti dal giudice di pace per ubriachezza, molesta, writers e borseggi. Veneto Banca, via libera dal Ministero dello Sviluppo Economico per l'emissione di titoli garantiti dallo Stato. Operazione dei Carabinieri di Portogruaro, sgominata una banda di trasferisti specializzata in grossi colpi ad aziende, 7 le persone individuate, tutte di nazionalità romena. Attimi di paura, ieri sera a Padova un uomo ha rapinato una farmacia minacciando i clienti con una pistola. I cittadini del quartiere ora chiedono più sicurezza. La morte di Patessa Bailly, il migrante che si è tolto la vita in Canale Grande. La procura ha iscritto nel registro degli indagati un motoscaffista veneziano. L'avvocato difensore era in manovra, non poteva fare nulla. Provvedimento anti-burka e boicottaggio dei prodotti americani contro la politica di Trump. Oggi interviene Abdullah Khazraji, il leader degli islamici trevigiani che bacchetta i politici veneti. La toccante storia di una famiglia con un ragazzo disabile che da anni vive in un vaporetto malcontenta. Così, dicono, non riusciamo più ad andare avanti. Telespettatori di Antenna 3, buonasera, ben ritrovati con l'edizione del Veneto del nostro telegiornale. Avete sentito in primo piano le novità emerse sull'omicidio di Isabella 90, ve ne parleremo tra pochissimi minuti, ma andiamo con la politica e con la sicurezza, perché c'è una richiesta che Venezia sia come New York. È stata presentata infatti la legge Tolleranza Zero, un DDL di iniziativa parlamentare, primo firmatario Causin, 10 giorni di carcere disposti dal giudice di pace per ubriachezza molesta, writers e borseggi. Venezia e il Veneto come New York, sindaci tricolori in stile Rudolph Giuliani. Sarà tolleranza zero come nella Grande Mela. Una lotta senza quartiere anche a suon di nottate in gattabuia. Ubriachezza molesta, consumo di droga in pubblico, scritte dei writers, occupazioni abusive, accattonaggio e borseggi potranno condurre fino a 10 giorni di carcere in celle della Polizia Municipale su disposizione del giudice di pace. Ora non è più una richiesta del sindaco Luigi Brugnaro, ma un disegno di legge di iniziativa parlamentare. Primo firmatario Andrea Causin, onorevole di Area Popolare e presidente della Commissione sulle periferie. Serve che i cittadini possano tornare veramente a vedere che i provvedimenti del Parlamento servono proprio per cambiare la vita a loro e devono essere urgenti. A Roma, in Parlamento, la proposta, che affonda le sue radici nella Big Apple di Rudolph Giuliani, è stata ufficializzata alla presenza del sindaco, di Causin, di Renato Brunetta e Maurizio Lupi. I dati statistici dicono che la criminalità è diminuita del 6%, ma la percezione dei cittadini è diversa, ha detto Causin. Bisogna agire immediatamente con una cella di sicurezza in comune. Il giorno dopo la mandiamo via con una cauzione da 500 a 1500 euro. Le persone che vedono che uno che si comporta male viene prelevato cominciano a dire finalmente c'è lo Stato. L'idea del DDL è insignire i giudici di pace di maggiori poteri e permettere loro di intervenire anche con 10 giorni di arresto in cella municipale. Adesso abbiamo presentato il disegno di legge attraverso queste persone, io spero che le firme siano tanti di tutti. Ora il DDL deve passare nelle commissioni competenti e discusso alla Camera e al Senato. In Veneto non ci saranno sindaci sceriffo, ma giudici di pace con licenza di arresto. I carabinieri di Portogruaro hanno sgominato una banda di trasferisti specializzata in grossi colpi ad aziende. 7 le persone individuate, tutte di nazionalità romena. 5 finora gli arresti, uno di questi eseguito in modo rocambolesco. Vediamo.
Ha tentato di sottrarsi alla cattura fuggendo a piedi nudi sul tetto della casa in cui era rientrato dopo l'ennesima razzia. Su quel tetto l'uomo è stato placcato dai carabinieri di Portogruaro che dopo mesi di indagini complesse hanno scardinato la banda che ha messo a ferro e fuoco le attività commerciali e le aziende del nord Italia e del Veneto in particolare. 7 le ordinanze di custodia cautelare emesse dal GIP e del Tribunale di Pordenone, 5 di queste già eseguite questa mattina in provincia di Bergamo e a Vicenza. Riuscivano nel giro di breve a colpire la Liguria, poi la Lombardia, poi a tornare sul Veneto e poi il Friuli. Elemento che sicuramente ha reso difficile anche l'attività di indagine. 22 i furti accertati nel corso dell'indagine, che ha anche consentito di individuare alcune aziende italiane che ricettavano parte del materiale rubato, i cui titolari sono stati denunciati. Complessivamente sono stati recuperati circa 10 quintali di cavi di rame per circa 100.000 euro, nonché 3 veicoli industriali e un'autovettura. La stima per difetto del totale dei danni provocati dalla banda in quasi 7 mesi di attività si aggira attorno al 1 milione di euro. Erano tutti trasfertisti, nulla facenti, ma collezionisti di provvedimenti penali e di decreti di espulsione. Uno di questi ne aveva collezionati ben 5, ma fino ad ora erano rimasti lettera morta. Si pone il problema credo, di organizzare un sistema operativo ed efficace di questi provvedimenti di espulsione, altrimenti rimangono ineseguiti, con la permanenza nel territorio locale di soggetti pericolosi per l'ordine pubblico e per la sicurezza pubblica. Il capo della Procura di Pordenone per questo ha auspicato l'apertura di un CIE per ogni regione, perlomeno per chi deve lasciare il territorio nazionale per motivi di ordine pubblico o di pericolosità sociale. La logica delle cose fa discendere naturalmente la necessità di organizzare delle strutture, degli apparati, dei centri, come li vogliamo chiamare, io non ho alcuna denominazione, che consenta di mantenere questi soggetti il tempo strettamente necessario per organizzare l'esecuzione effettiva delle espulsioni, che altrimenti restano solamente dei pezzi di carta. Durante le perquisizioni i carabinieri hanno sequestrato materiale ritenuto interessante per lo sviluppo dell'indagine, oltre a un furgone rubato carico di attrezzatura. Oltre alle 7 ordinanze di custodia cautelare sono state denunciate altre 12 persone ritenute responsabili a vario titolo di furto aggravato continuato in concorso e ricettazione. E attimi di paura ieri sera in via Armistizio a Padova, dove un uomo ha rapinato una farmacia minacciando i clienti con una pistola, e oggi i residenti del quartiere chiedono maggiore sicurezza. Muovetevi, datemi i soldi, signora non le farò niente. Ottobre 2012, ladri sventrano il bancomat della Banca Antonveneta accanto alla farmacia Guadalupi. Nella deflagrazione si apre un buco con danni ingenti per la farmacia. Un anno dopo ignoti sfondano la vetrata del negozio con un tombino. All'epoca il titolare aveva assoldato dei vigilantes. Ieri sera un ladro è entrato mezz'ora prima dell'orario di chiusura e con una pistola al volto travisato ha minacciato i clienti. Ho alzato la testa, ho visto che non era uno scherzo, quando ho guardato la pistola mi sono concentrato sulla pistola e sugli occhi di questa persona che erano un po' invasati, sembravano un po' o se fosse sotto effetto di qualche droga, non so, adesso queste cose qui. Italiano? Sì, parlava perfettamente l'italiano. Pochi minuti di terrore, l'uomo è scappato con 3.000 euro di incasso. Una delle clienti è stata soccorsa, la donna incinta ha avuto una crisi per lo spavento. Secondo me erano 6-7 minuti di azione, e invece dopo sono andato a riguardare le immagini, era meno di un minuto. Però i tempi si allungano. Le telecamere hanno raccolto delle immagini che potrebbero inchiodare il ladro. Sul caso stanno indagando i carabinieri, ma in quartiere sono molti i cittadini che oggi, dopo l'accaduto, lamentano la mancanza di controlli. Sembra di essere in un posto di frontiera. Anni fa hanno sventrato qui la Banca Antonveneta, esatto, compreso il loro muro di divisione, quindi adesso non lo so, vediamo un po'. Io abito qua in zona. Come si fa a fare sicurezza? Certo, ci vorrebbe la presenza di qualcuno, ogni tanto ci fosse una ronda almeno, questo sì. E come detto in apertura di telegiornale, parliamo dell'omicidio di Isabella Noventa, perché spuntano nuove immagini che incastrerebbero Deborah Sorgato. Il GUP rinvia l'udienza preliminare a venerdì. Intanto cambia anche un capo di imputazione per i 3 accusati dell'omicidio di Isabella.
Omicidio Noventa nel giorno dell'udienza davanti al GUP per decidere se spedire Freddi e Deborah Sorgato e Emanuela Cacco davanti alla Corte d'Assise o seguire il rito abbreviato, spuntano nuovi fotogrammi che andrebbero a incastrare ancora di più Deborah. Oggi in una blindatissima aula del Tribunale di Padova presentate queste nuove immagini registrate da una telecamera che non era ancora stata presa in considerazione dagli inquirenti, dove si vedono chiaramente fratello e sorella in macchina assieme la sera dell'omicidio. Il magistrato ha rinviato tutto a venerdì prossimo 3 febbraio alle 13 e intanto cambia anche uno dei capi di imputazione per i tre, da occultamento di cadavere, pena prevista 3 anni, a distruzione, soppressione e sottrazione di cadavere, 7 anni di pena. All'udienza non è mancato Paolo Noventa, il fratello di Isabella, visibilmente scosso. Freddi ci ha traditi perché l'abbiamo accolto come un fratello, come un figlio per mia madre a casa, abbiamo sempre riposto fiducia su di lui. È venuto a prendersela e ce l'ha portata ad ammazzare. I legali della madre e del fratello di Isabella hanno chiesto un risarcimento ai tre di 2 milioni di euro, un risarcimento formale, sottolinea l'avvocato della famiglia Gianmario Balduin. La cosa principale che noi vogliamo, sulla quale abbiamo sempre insistito fin dal primo momento, è il ritrovamento del corpo di Isabella, quindi che una di queste 3 persone, se lo sa, dica dov'è. E senza dubbio tutto era stato pianificato e premeditato. Un delitto di questo tipo non poteva essere improvvisato quella sera, quindi non poteva essere un delitto di impeto. È sempre un ricordo di mia sorella che è mancata e purtroppo non potremo mai più riabbracciarla. Economia, vicenda Veneto Banca, via libera del Ministero dello Sviluppo Economico per l'emissione di titoli garantiti dallo Stato. Veneto Banca. Iniziamo con l'aggiornamento sulla raccolta fondi. Oggi è arrivato il via libera del Ministero delle Finanze per l'emissione di nuove obbligazioni per dare fiato alle casse della banca. Prestiti che saranno garantiti dallo Stato, un segnale che racconta bene quanta poca fiducia abbiano gli investitori verso quella che era il forziere della marca del Veneto. L'altra notizia riguarda la fusione con la Popolare di Vicenza, che procede spedita con i 2 consigli di amministrazione di ieri a Roma e Milano, ulteriore segno di come la testa delle banche non stia più in Veneto. E poi il viaggio di questa mattina di Fabrizio Viola e Cristiano Carrus per presentare le carte alla Banca Centrale Europea. Sul piatto un aumento di capitale da 5,7 miliardi, anche se ben informati parlano di non più di 3, e tutti coperti da Atlante, con ulteriore abbassamento del valore del singolo titolo. Poi c'è il capitolo crediti non esigibili che le 2 banche stanno cercando di cedere limitando al massimo le perdite in vista dei 3,3 miliardi che dovranno rimborsare per titoli in scadenza quest'anno. Infine la gestione, troppi dipendenti e troppe sedi, 2.500 o forse 5.000 e più gli esuberi derivanti dalla fusione, mentre il bilancio pende sempre verso le perdite al punto che il Sole 24 Ore ipotizza a chiusura del 2016 il superamento complessivo del €1 miliardo. E a proposito di banche e media, da registrare il commento amaro dell'avvocato Arman, che con gli altri piccoli azionisti del coordinamento Don Torta è consapevole che oramai tutto viaggi sopra di loro. Per quel che riguarda la fusione, se ne parla da tanto, è un po' la storia del lupo, come scritto nei giornali. Aspettiamo di leggere e di sapere. Tanto noi risparmiatori siamo gli ultimi a sapere. Queste banche comunicano prima con i giornalisti e poi con noi risparmiatori. Tanto ce l'hanno detto in faccia, noi siamo noi e voi non siete niente. Siete lo 0%. E torniamo ad occuparci della morte di Patè Sabailly, il giovane migrante che si è tolto la vita circa una decina di giorni fa in Canal Grande a Venezia. La procura ha iscritto nel registro degli indagati un motoscafista veneziano. L'avvocato difensore dell'uomo dice era in manovra, non poteva fare nulla. Indagato per omissione di soccorso, c'è un nome e cognome scritto nel fascicolo aperto dalla Procura di Venezia sulla morte di Patè Sabailly, il 22enne migrante del Gambia che si è tolto la vita nelle acque del Canal Grande. Si tratta di un tassista veneziano di 35 anni, in servizio nella linea che dal Casinò porta a Piazzale Roma. Non poteva fare nulla, spiega il suo avvocato difensore. Doveva fare attenzione al comando e a far sì che le imbarcazioni provenienti da poppa piuttosto che da dritta, quindi i battelli linea 1 e 2 di ACTV e le imbarcazioni provenienti da Bionovo non lo andassero a coinvolgere in questa operazione. C'era poca visibilità, aggiunge la difesa, che ha già affidato l'incarico a un perito per ricostruire l'esatta dinamica dei fatti. Tanti si sono interrogati sulla morte di Patè Sabailly, avvenuta sotto gli occhi di centinaia di persone, ripresa dai cellulari di veneziani e turisti. I tassisti spiegano, per i comandanti esistono degli obblighi.
come diritto al navigante ci sono delle leggi nautiche che obbligano il comandante a prestare soccorso. Come in macchina da voi, è obbligo di fermarsi e soccorrere. Divisi veneziani. È facile accusare il taxista che passa e non dà soccorso. In realtà cosa poteva fare? Lasciare la barca? Cioè sono situazioni un po' particolari. Io invece darei una penalizzazione a chi ha fatto il video. Andava aiutato in ogni caso? Secondo me sì. Quindi è giusto aprire un procedimento? Sì, è giusto un comportamento corretto di salvare chi è in acqua, specialmente per un marinaio. Nessuna possibilità per il tassista di fermarsi, spiega l'avvocato. È questo che andremo a chiarire a breve. E non ce l'ha fatta il 18enne trevigiano colpito da meningite da pneumococco. Il ragazzo si è spento ieri sera all'ospedale di Conegliano. Una morte in attesa che non t'aspetti, anche se annunciata da quel referto meningite da pneumococco. I sanitari contavano sui suoi 18 anni, forti e combattivi, ma il batterio ha avuto la meglio. Alessio Dalcol è morto martedì sera, verso le 19:30, all'ospedale di Conegliano. Il giovane, originario di Bagnolo di San Pietro di Feletto, dove viveva con i genitori, era stato ricoverato lo scorso 24 gennaio a causa di un forte malessere dovuto a febbre molto alta, nausea e a una forte otite. Ed è lì nell'orecchio che si è insinuato il mortale batterio. Succede in medicina, succede che in situazioni difficili, per quanto gli operatori facciano, la situazione poi vada a finire verso l'esito fatale. Noi abbiamo tentato di fare di tutto e veramente ribadisco, siamo vicini alla famiglia. Le analisi avevano stabilito che si trattava di meningite da pneumococco. Non fu necessaria la profilassi. Inutili purtroppo le cure messe in atto fin da subito dai medici del Santa Maria dei Battuti, sempre in stretto contatto con i colleghi del Cafoncello di Treviso. Alessio non ha mai risposto alla terapia. Io continuo a ribadire, abbiamo una persona qualificata che è il medico di famiglia, che è il primo che può definire una diagnosi differenziale, quindi capire se è una cosa importante o una cosa meno importante, più banale. Ora sarà l'autopsia a fare maggiore chiarezza sul caso. Un'altra denuncia di una nuova vittima di Don Andrea Contin. Il parroco di San Lazzaro a Padova decide di mostrare la faccia e raccontare la sua storia per spingere tutte le donne coinvolte nella turpe vicenda a non aver paura, paura che invece dilaga sempre più nella zona. Scherzando, ho perso i lavori con Don Andrea. Prima ho detto: ascolta, qua non hai bisogno prima di una perpetua pulizia qualunque, con tutti i parrocchiani che conosci, anche da fare le pulizie, cioè aiutami se riesci, altrimenti vabbè, farò il mestiere più vecchio del mondo. Continuavo, ma anche di sera, di notte, al mattino, sempre: con quanti uomini lo faresti, quanti soldi vuoi, con quanti uomini lo faresti, quanti soldi vuoi. Come ossessionato. Porca miseria, una volta nei nostri soliti incontri in canonica me lo sento catapultarmi addosso proprio da dietro. All'inizio mi sono svincolata, piangevo. Ho deciso di rilasciare questa intervista anche per un appello, ma tutte le donne che hanno avuto rapporti, che sono state trattate in determinati modi da Don Andrea, hanno paura. Quella stessa paura che hanno i residenti di San Lazzaro di Padova. Sembra un quartiere deserto, le poche persone che incontriamo scappano da noi. L'intervista che vi abbiamo proposto è un estratto di quanto rilasciato alla Vita in diretta da una delle donne cadute nella rete a luci rosse di Don Andrea Contin. Parole che andrebbero a confermare le accuse che pendono sul religioso, violenza privata e favoreggiamento alla prostituzione. E intanto si allunga la lista delle vittime del Don e si allunga anche il numero dei preti coinvolti. In canonica ha risposto una persona incaricata di tenere la contabilità dopo le spese folli di Don Andrea. A me hanno detto solo: metti giù il registro che dal 2017 si ricomincia. E in paese tutti hanno il terrore di parlare o mostrarsi. Niente da dire. Se è la verità quella che si legge sui giornali, a me sinceramente fa... Provvedimento anti-burka e il boicottaggio dei prodotti americani contro la politica di Trump. Oggi interviene Abdallah Khezraji, leader degli islamici trevigiani, che bacchetta i politici veneti.
Dopo il sì del Consiglio regionale del Veneto al provvedimento anti-burka, si moltiplicano anche nel territorio le prese di posizione da parte del mondo islamico. I politici si occupino di questioni importanti, sostiene Abdelhak Zaraji, il capo della comunità marocchina di Treviso, che bacchetta così i consiglieri regionali. Io non vedo che c'è questa paura che loro cercano, invece ci sono altri provvedimenti importanti di snellare il patto di stabilità, di dare lavoro alle persone, quindi queste sono battaglie importanti da fare, quindi credo insomma è un provvedimento fuori luogo. E continua parlando di provvedimento inopportuno, nessun problema, dice, sul fronte della sicurezza, vista la collaborazione tra centri islamici e forze dell'ordine. E questo il lavoro che devono fare i politici, poi di non renderci la vita difficile soltanto su temi che portano consensi elettorali. Intanto va a discutere anche la proposta di boicottare i prodotti americani lanciata proprio dal leader della comunità islamica trevigiana in seguito alla chiusura delle frontiere ai cittadini di 7 paesi musulmani da parte del presidente Trump. Cosa farete a meno di comprare ad esempio la Coca-Cola? La Coca-Cola, quella è la minima cosa, ma dall'iPhone che costa tanto, dal computer, dalla Nike, da queste cose che in qualche modo noi cerchiamo. Poi agevoliamo anche i prodotti italiani che sono in difficoltà in questo momento. Ci fermiamo per pochi minuti di pubblicità, restate con noi. Di nuovo in diretta con l'edizione veneta del nostro telegiornale per parlarvi della toccante storia di una famiglia con un ragazzo disabile che da anni vive in un vaporetto a Malcontenta. Così dicono, non possiamo più andare avanti. Un numero civico lungo il naviglio del Brenta a Malcontenta. Non corrisponde però ad un'abitazione, ma a un battello in disuso ormeggiato qui da tempo e all'interno del quale vive una famiglia. Amici 3 anni che vivo qua. Go il figlio piccolo e il figlio piccolo. Mio figlio che si disabile, arrivare a questo punto qua non mi sento più di poter tirare avanti così. Germano e Paola, che preferisce non farsi vedere, hanno poco più di 50 anni. Originari di Venezia, vivono con circa 600 euro al mese, soldi che guadagna lei lavorando come collaboratrice scolastica. Il figlio, invalido al 100%, è appena rientrato dall'istituto in cui era ricoverato e la loro situazione ormai è al limite. Il ragazzo percepisce una pensione che però i genitori non possono e non vogliono toccare. I due si sono iscritti in lista per ottenere un alloggio pubblico nel comune di Mira, ma i tempi sono lunghi. Mi sono sempre sentito rispondere, ma se non fa domanda a casa, ma se mi faccio domanda a casa e mi viene a rispondere che forse che sarà una casa per gli altri o che se prima gli extracomunitari, mi non ho niente contro di loro perché si è messo brava gente, per carità, però che si mancano gli altri italiani, cioè gli altri italiani si non sappiano vivere così e come che so mi sappa così, sicuramente che deve essere anche migliaia e migliaia di persone che si sappa il peso di. La coppia si rifornisce di acqua con taniche da qualche residente della zona o dalla fontana. Per scaldarsi c'è una stufa a legna. Gli elettrodomestici sono alimentati con un generatore a benzina. Poi gli aiuti delle tante persone vicine che arrivano con viveri o coperte. Chiedo una casa, non chiedo altro. Chiedo un appartamento e... Scusi. E di poter vivere degnamente anche a me, come tutti. Cambiamo completamente argomento, sono 3 i progetti vincitori del concorso internazionale per la copertura dell'Arena di Verona. Copertura dell'Arena di Verona sono stati svelati 3 progetti vincitori del concorso internazionale di idee per coprire l'anfiteatro romano della città scaligera. La competizione, rivolta ad architetti ed ingegneri, è stata lanciata dall'amministrazione comunale di Verona. Scopo del concorso era quello di individuare la migliore copertura del teatro al fine di migliorare la fruizione degli spettacoli spesso rovinati dalla pioggia. Al primo posto il progetto di uno studio tedesco che ha pensato di coprire l'arena con dei teli
teli poggiati su un anello perimetrale. Una volta aperti, i teli formano una copertura plissettata riavvolgibile senza creare alcuna barriera visiva. Il secondo progetto prevede un sistema di camere d'aria gonfiabili, il terzo una copertura su un sistema di pali esterni all'anfiteatro. Tutti e 84 i progetti presentati al concorso verranno esposti in una mostra allestita al Palazzo della Gran Guardia. Siamo in chiusura, vi ricordo alle 20:10 l'appuntamento con l'approfondimento dei nostri telegiornali. Ospiti questa sera di Tiziana Bolognani, il presidente di Ascotrade Stefano Busolin e il presidente della provincia di Treviso Stefano Marcon, mentre domani mattina 6:30 appuntamento sempre con la rassegna stampa di Buongiorno Nord-Est. Vi lascio le previsioni del tempo e poi naturalmente l'edizione da Venezia e provincia. Arrivederci, grazie. Futura Serramenti, i tuoi serramenti in PVC, la massima qualità inalterata nel tempo. Ti aspettiamo nella nuova sede fronte strada statale Noalese a Quinto di Treviso. Le nostre regioni sono investite da una perturbazione atlantica, ancora piogge e maltempo in intensificazione. Vediamo il dettaglio. Sul Veneto nubi sin dal mattino, con inizialmente piogge deboli più probabili sui settori a ovest. Peggiora nel pomeriggio sera con piogge diffuse un po' ovunque e locali nevicate sui rilievi intorno ai 1200 metri. Vediamo anche le temperature, le massime sono attese mediamente intorno ai 6-9 gradi, valori minimi previsti tra 3 e 6 gradi. Andiamo a vedere che tempo farà sul territorio del Friuli Venezia Giulia. Deboli precipitazioni sparse al mattino, si intensificano le nubi in giornata con piogge e rovesci più diffusi un po' ovunque, locali nevicate sui rilievi sui 1200 metri. Temperature in aumento, massime tra 7 e 12 gradi, minime tra 4 e 9 gradi circa. Concludiamo con uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige. Peggiora il tempo, nubi e locali piogge sin dal mattino, in intensificazione in giornata anche con rovesci e locali nevicate sui 1200 metri. Temperature massime attese sui 5 gradi, valori minimi intorno a 1 grado. Il mare sarà generalmente mosso, i venti invece saranno moderati e sudorientali. Per oggi dal Meteo è tutto, grazie per l'attenzione e arrivederci a domani. Futura Serramenti, i tuoi serramenti in PVC, la massima qualità inalterata nel tempo. Ti aspettiamo nella nuova sede fronte strada statale Noalese a Quinto di Treviso.